Per un attimo fui nel mio villaggio, nella mia casa. Nulla era mutato, stanco tornavo come da un viaggio, stanco. Al mio padre, ai morti, ero tornato. Io sentivo una gran gioia, una gran pena, una dolcezza e un'angoscia muta. Mamma, è l'anno che ti salta un po' di cena. Povera mamma, e lei non l'ho veduta?